Musica I pionni, lo stato, le bombe Se è Roma che ti diamo, e se non sei sconso Vengo da Roma, la città eterna Che splende sotto il sole Il fuoco che riscalda esplode, se incrocia queste parole Ma che è questa roba? Questa sarebbe meglio? Ammazza, senti che ritorniamo La musica la metto io Non sarà che te ne stesse il tipo troppo? Non sarà che te sei messa a testare come un nome? Di sicuro non mi può come un'erba tante di miei socia perché questo sei te Ma sai perché mi ha fatto tornare a Roma? Perché non sei fidata di suo figlio Ma te che pensi che vieni qua e mi spieghi che succede a casa mia? E te non c'è? E devi dire sbagliare? È mio marito Casa mia moglie e marito termodono lo stesso letto E Bruzzo me ci hanno mannato perché lo conosco fin troppo bene Che vorresti? Io? Niente Perché sei sprecata con noi